Federica Pellegrini in lacrime. Il terribile lutto che l'ha colpita ha sconvolto tutti i fan. Benvenuti nel nostro canale. Prima di iniziare il video ti ricordiamo di iscriverti, lasciare un like, e attivare la campanella per non perderti tutti i prossimi aggiornamenti. Federica Pellegrini, icona del nuoto italiano, ha recentemente condiviso su Instagram una dolorosa perdita. Accompagnata da una foto con un commovente messaggio. Ci mancherai. Questo annuncio arriva in un momento particolarmente dolce della vita di Federica. Che è diventata mamma per la prima volta il 3 gennaio di quest'anno. La piccola Matilde, nata dalla sua unione con il marito Matteo Giunta, ha portato una nuova gioia nella loro vita. In un'intervista rilasciata al TG1. La campionessa olimpica ha espresso il desiderio di trasmettere a sua figlia la propria determinazione. E la speranza che Matilde possa crescere con un sogno o un obiettivo da perseguire. Che non necessariamente debba essere legato allo sport. Ha anche espresso la speranza che Matilde erediti dal padre la diplomazia e l'empatia. Qualità in cui lei si sente meno forte. Federica ha anche toccato temi più ampi. Augurandosi che Matilde possa vivere in un mondo che rispetti maggiormente le donne. Concludendo il suo post sui social. Ha ricordato il suo gatto Neve. Scomparso dopo 17 anni di vita insieme. Sottolineando il breve incontro tra Neve e la piccola Matilde. I fan hanno risposto con numerosi messaggi di condoglianze. Testimoniando il calore e l'affetto che circonda la famiglia Pellegrini in questo momento di dolcezza e dolore. Grazie per averci seguito. A presto con un nuovo video.